Torta salata soffice con verdure. Taglio due zucchine a cubetti e mezzo peperone sempre a cubetti. In padella un filo d'olio. Aggiungo le verdure tagliate, un po' di pepe e un pizzico di sale. Faccio cuocere per 5 minuti col coperchio. Taglio prosciutto e emmental a cubetti. In una ciotola rompo tre uova, un cucchiaino raso di sale e uno di zucchero, un bicchiere di olio di semi, un bicchiere di latte. Frullo tutto con le fruste. 30 grammi di formaggio grana, 230 grammi di farina. Aggiungo 80 grammi di emmental a cubetti e 80 grammi di prosciutto cotto a cubetti. Aggiungo le verdure cotte e raffreddate, un cucchiaio di olive tra giasche, una bustina di lievito istantaneo per torte salate. Mescolo bene con un cucchiaio. Verso l'impasto in una tortiera. In forno a 170 gradi per 30 minuti, fino a che bella dorata. Veloce, soffice e molto buona.